E' un po' a continuare a studiare Tanti le esame, lo faccio stessa E vostra figlia è brava così in tutte le altre materie Parlate con vostro marito, fatelo ragionare Perché ho visto la storia solita che è pure femmina Perché c'è proprio lui, va a parlare con me, il fattello è riuscito a dovesse Rina ma basta, vai capito che... Ma basta, questa cosa è una scolamenta, non la voglio sentire più Elena, scena io vengo poco, ma vengo Credo, non te ne importa Che le che fai tu ho faccio Fu in quell'occasione che mi convinsi che niente potesse fermarla E che anzi ogni sua disobbedienza Aveva sbocchi che per la meraviglia toglievano il fiato Sono proprio contenta di vederti, Elena Anche io Anche io